Manduca lo uccido io Certo, subitaglierò i miei uomini migliori Va bene, non si preoccupi Mamma mia dovete considerare il ministro e non si dice che ci devi andare Il ministro della Commissione Tornando ai miei uomini Voi toccato Lo sinistro Sì, come ci sono più Mi sembra di scendere Che è una nuova Era tanto che volevo fare Ma non bastardo, muore! Basta! Stratto! Mannuca di gestione! E vuoi ancora? A te che basta! Ma chi è questo imbecile? Guarda lì! Fatevi soldi! Sì! Mia cazzi! Sì! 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 Pronto? Capo! C'è stato un problema con Manduka! Ma avete pestato Manduka? Mmm! Ok Ghiro! Lascia fare a me! Se Manduka scriverà quel tipo al torneo si penserà a mio killer brasiliano a sterminarlo! Non farmi neanche pensare! Sai quanto il capo ci tiene a certe cose! Proc! Vai dal Ghiro e deliminalo! Chi è il capo? Un buon caffè è quello che ci vuole dopo una giornata terribile! Ecco già! Grazie! A proposito! Il mio nome è Manduka! Dì, Manduka! Il mio è giusto! Giusto e basso! Cosa che tu ora ti stia chiedendo perché alcuni tre tipi vuole essere benito! Sì, ma per questo! devi sapere che qui una sola cosa la legge! Il biondo! Il biondo spadronezza su Nicolato come attorno! e i suoi incontri di lotte legali sono il furro della sua attività! e i suoi incontri di lotte legali sono i suoi incontri di lotte legali! e i suoi incontri di lotte legali! Più o meno 50.000 dollari! Il premio del torneo che sto organizzando il biondo! Sì! Per te! Se partecipi e vinci quella somma potrai ritrovare la tua ragazza e io potrò fare il mio articolo e così potremo sguminare tutta la banda del biondo! Ok! Questo vuol dire che diventare mondici! Ok! Ho fallito con Manduka! Spero che il biondo non me la faccia pagare! In mezzo è a torta questo lui! Non ci si può fare! Se ti fa! E guarda la sua attività! c'è il biondo non le faccia pagare! Oltreva! A vera che incontri di venti! Oltreva! Il riovaDB Grazie a tutti. Salve Manduka. Stasera non aspettarvi per cena. Ho un torneo da vincere. Mi devo allenare. Oh, mi eroi. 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 Oh, mi eroi.